ragazzi e benvenuti in questo nuovo video di Meow Overdrive Uppercut, che è un gioco bellissimo. Va bene, l'ho già giocato, lo ammetto, però è bello, quindi l'ho rigiocato in video perché è troppo bello. È bello, è bello. Adesso posso fare miau miau. E poi alla fine ci sono degli upgrade pazzurdi. Occhi laser. Occhi laser. Occhi laser. Uber, modalità Uber. Adesso posso saltare più in alto. Power level. Se sei abbastanza bravo con il thunder ruscoso, cioè tu con il vabbè, niente spoiler. Bro, prima ero uscito, come ho fatto a uscire? Ci sono anche degli achievement se fai miau miau troppo. Let's go. Mi serve powerful meowing. Powerful meowing. No, powerful meowing, il suono è bellissimo, ve lo dico di già. Hey. Give me the food. Where's the food? The food! Ah, ma bastava fare così per raggiungerlo. Vabbè. Let's go. Let's go. Let's go. Bro, c'è pure... Guarda. Guarda. Bro, c'è un miau con il Vine Boom sound, con il Vine Boom sound effect. Ok. Give me some money, Mr. Beast. Give me some money. Give me some money. Io croccantini. No, vabbè. Give me your money. Mi prenderò tutti i soldi. Le gang. Yo. Qua c'è il sacro topolino. Lino, sì. Io dammi la pizza, yo. Let's go. Io dammi la pizza. Dammi la pizza. Dammi. Voglio diventare miau leone. Ok. C'è cibo. Oi, oh Brad, ma dammi la pizza. Let's go. Lì c'è un botto di cibo. Dai, ma bro, hell no. Ma dai. Let's go. Allora, si fa così. Poi così fino al massimo. Poi si salta nel trampolino. Sto facendo parkour. Parkour. Let's go. Croccantini.
Fra poco avrò il super jumping. Io hai del cibo? Miau entusiasta. Avevo detto che ci sono achievements. Dammi la pizza. Super jumping unlocked. Adesso posso saltare sopra le case senza problemi. Dove è finito? Vabbè. Jumping Junior. Let's go, Jumping Junior. Wow. Wow. Mr. Beast, dimmi some. Dobbiamo sbloccare Thunderous Meowing. Bro, sto facendo una speedrun. Bro, questa roba sembra una speedrun. Dobbiamo prendere il formaggio dal castello dei topi. Topi, non sarete mai più gli stessi. Oppure andiamo... No, Chernobyl non ci sono mai andato. Però possiamo andare nella cage... Sì, chi è? Io. Quel latte è mio! Grazie. Ti perseguiterò fino alla fine dei tuoi resti di giorni. Non ha senso quello che ho detto, ma va bene lo stesso. Let's go! Fra poco abbiamo Thunderous Mars. Bruno Marius. No, questa è l'exit. Usciamo dopo che abbiamo preso tutto il cibo. Gimme the food. Gimme the food. Voglio andare. Let's go. Dammi. Let's go. Potevamo andare all'edificio di sopra. Io neanche lo sapevo. L'ho vinto sto gioco. E neanche sapevo. Sto ballando a ritmo di music. Ah, ma stiamo nello stesso livello. Vabbè. Io sono gatto piadina, guardate. Piadina. Let's go. Io so che si può salire sopra la macchina. Io stai ferma. Dai, ma io riuscivo a salire sopra le macchine. Sì, ragazzi, il gatto più chad di tutti. Il Ok. Bro, avevo visto. Dammi il cibo. Mr. Beast. Vado nel castello dei topi. È il topastro casto. Topini, vi vengo a cercare. No, aspetta, questo era il parkour sbagliato. Il parkour sbagliato. Ragazzi, allora il parkour sbagliato. Devo fare parkour per trovare una leva e aprire... No, invece no, devo scavalcare direttamente. Questi sono blocchi che si rompono. Qua devo trovare la leva.
let's go. Scusate ragazzi, piccoli problemi tecnici. Piccoli problemi tecnici. I topolini. Ciao Topolino, il sacro re. Greetings, you are in the present. Buonasera, tu sei nella presenza del Rat King, del re dei ratti. Cosa vuoi? Fallo veloce. Miau. Buona domanda. Una vera e buona domanda. Sei sicuro? Miau. For real. Miau. Non puoi essere serio. Miau. Voglio distruggere la luna. Destroy all the moon. Non devi andare mai alla luna. Ti fermerò con il mio overboard. Io ho un overboard. Miau. Ma tu non puoi, è mio. Miau. In più tu non passerai mai il mio dungeon. Buona fortuna. No, brutta fortuna. Skip. Ho sbagliato. Il dungeon, devo trovare la vero, la leva era vicino a lui. Ciao Ratatouille, mi dispiace ma devo pullare la leva. La devo pushare. Ah, ma tira fuori la lingua. Così è il gatto più bello del mondo. Ti prego, fateci meme. Let's go. Vengo qui solo per il formaggio, lo gradisco. Sono pro... No. Oh no. Bro, sto no. Io sono quindi adesso let's go. Sono venuto qui solo per il cibo. Non ne ho una volta, poi alla seconda. Let's go. Ma basta andare direttamente qui. Ma bastava andare direttamente, bro. C'è altro formaggio. Sì, c'è altro formaggio. Gimme formaggio. Please speed, I need this. Formaggio. Il formaggino. Il formaggino. Let's go. Sì, ho mangiato, oddio santo, no, ho mangiato tutto il formaggio. Non mi interessa dell'overboard, tanto non è che serve più di tanto. Ehi. Ecco qua. Ho preso il formaggino. Re, ti lascio povero. Let's go. Io fra poco avrò il Thunderous Meowing. Ciao. Via. Sono un Meowniac. Miaulo i soldi. Grazie per i soldi, adesso vai via. Datemi i soldi al cibo! Il cibo prima di tutto! Devo arrivare all'Ubermod! Prima o poi!
Arriverò all'Uber Mod prima che voi possiate mai immaginarlo. Dammi la pizza! No, li ho spaventati tutti sti gatti, ma dai! Cibo. Let's go. Manca abbastanza poco al Thunderous Meowing. Un altro gattito. Il gattito. Vattene via. Cioè tu da un gatto. Aspetta. Tu da un gatto che ti guarda così, cosa ti devi aspettare? Sì, dopo diventa anche peggio, quindi. Io, dei soldi! Un gatto ricco finalmente! Nella nostra società ne avevamo bisogno di uno! Let's go! Fra poco al Thunderous Meow. Ok. Cibo. Tu mi stai dicendo che lì c'è del cibo? Mi triggera molto questa informazione. Oh Bradma, dammi il cibo. Dammi il cibo. Oddio. Ecco, ho trovato la scalinata per... Wow, ma questa è rara! Io ho vinto il gioco senza vedere mai una persona col vestito nero. Bro, è rarissima secondo me. Oddio. È rarissima e l'ho anche vista in video, quindi... No. Allora... Ah, soldi! Soldi! Gatti indipendenti, ormai noi ci compriamo il cibo da soli, con i nostri soldi. Oh, ho trovato altri soldi. Let's go. Mi serviva solo andare più a fondo. Avevo guarda, un'altra persona con la maglia nera o è la stessa? Soldi, aspetta, io, chill. Give me all your money. Dammi tutti i tuoi soldi. Allora, così, let's go! Adesso andiamo a mangiare tutto il cibo che hanno sia i gatti sia gli umami mima. Umami mima. Tiè. Via. Dammi il cibo. Ciao. Tiè. Dammi il cibo. Oh, la pagherai. Oh. Bro, io non ho né un hoverboard né una macchina. Cioè la macchina la posso prendere, però l'hoverboard non c'ho voglia, non è che serve più di tanto. Cerchiamo altro cibo. Where's the food? Ho trovato altri soldi. Pecunie. Manca poco al Thunderous Meowing. Manca poco. Via. Io. Sembra che dice io. Allora. Uradm. Madonna mia. Io scalo l'albero per sicurezza. Sai, non si sa mai. Un gattino.
Give me all your food. Mi manca pochissimo. Sì. Allora, give me food. Where's the food? Give me food, grazie. Dai, mi manca poco. Cioè, mi manca solo un croccantino e basta. Non è che mi manca... Prendiamo il Thunderous Meowing e dopo finiamo il video. Give me your food. Dov'è cibo? Cibo. By the way, sempre qualcuno che fa un incidente, boh. Ho fatto io un po' di scompiglio. Dov'è il cibo? Dammi il cibo. Il cibo. Cibo. Dov'è il cibo? Dimmi il cavolo di cibo. Beh, adesso... Ah, che bello. Fra poco vero, dovevo finire il video. Vabbè ragazzi, io direi che il video può finire qui. Ciao ragazzi.